oh allora devo tagliare il cazzo il cazzo Sì ha preso il dietro ha preso il dietro e te l'ha incursata siamo in una brutta posizione molto brutta siamo in una brutta posizione perché io adesso parto e arrivo giù fino a dove sei te è quello che fa e la mia fa uguale che pasta è stupido let's go la mia fa uguale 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.